Grazie Grazie Nolli flip giù Sì Potente Nolli tre giù Nolli tre giù No C'era un redou dai Redou E' più alto Flipp fai vuoi Flipp fai vuoi No Pecchi blanch Flipp fai vuoi Blanchi tra tutti gli autori Blanchi tra tutti gli autori No? Nolli da bucci Nolli da bucci Eeeh Com'è? Flipp fai vuoi Fai vuoi Cosa c'è? Fai vuoi Flipp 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 fai vuoi qui c'è il trascendente no! guarda poi prima ok si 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 no no guarda qua no no seconda ma si si no e chi si ma si questo no e sì grazie Switch trade Switch trade Ah no Lettera per nick Ska a scat Per flip Per flip E scat a scat Voglio un applauso Un applauso per questo game Switch brand Switch brand Xe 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 Andes Na c'è fliccì Na c'è fliccì Na, da qua Na c'è fliccì Ah Si, na c'è fliccì Si Yes yes A c'è fliccì Ah Na c'è fliccì Na c'è fliccì Un applauso per Tommaso, bellissima game, bravissimi tu e due. Nick vince la prima game della giornata. Vince Carlo. Impresibile ma vero vince Carlo. Partiamo con un war slide molto easy. Ok, va bene. Tre flip. Tre di basso. Sì, sì sì sì. Vediamo. Usate se mi muovo a casa. Tre flip board. Let's flip board. Prima letterina per Andrew. Nolly forse. Nolly forse. No. Un giro bruttissimo. Tre flip. Nolly. C, sì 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 sì. Non lo hai neanche capito, chiediamola cosa ne serve a fare. Dices Blanc. Fai buono. Sì. No! S, sì sì! Allora sono questi game, pesissime? grazie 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 no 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 è centrale quindi scat scat aiuto tutto il game scat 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 tre clip in the other vediamo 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 no sì un applauso bravo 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 Vici vage, Vico? Ander? Vico Vico. Ok. Vico Vico. Vico Vico. Vico Vico. Auffa, Vico Vico! Vico Vico Vico!